Zalan Tibor è un poeta, traduttore e critico letterario ungherese, classe 1954. Ha ricoperto diversi incarichi accademici di grande prestigio. È considerato tra maggiori poeti ungheresi contemporanei, puntualmente ospite di prestigiosi festival internazionali della poesia. I suoi versi sono caratterizzati da una forte sensibilità lirica, da un uso sapiente della lingua e da una profonda riflessione sul mondo e sulla complessa condizione umana. Traduzione dalla versione in inglese di Laura Garavaglia, curatrice della collana Altri Incontri, le opere che illustrano la raccolta di versi sono di Paola Scialpi.